non c'è rispetto neanche per un disabile che ha avuto cura di verniciare questa inferiata sul torrente aveva messo le bandiere c'è scritto non rubare un dono di disabile si sono fregate una bandiera e vedete qui che hanno messo dei vasi con le piante e guardate qui hanno fregato anche una pianta un'altra bandiera è rimasta come vedete hanno rubato spiantato delle piante e rubato una bandiera bel riconoscimento